cose vestite da cinque cinque e si confondevano contro le pareti, non le pagliarazze, erano come carne. Dove è solito passeggiare il nostro figlio. Signore, conosco il motivo che tormenta l'animo di vostro figlio. È innamorato di mia figlia. È meraviglioso, un'ottima idea. Dai, signore, di più. Metterò in mano a mia figlia un libricino di preghiera. Sì, così il suo stare sola sembrerà naturale. Il mondo allora è una prigione. Per voi non è così. Ho lasciato ogni mia occupazione. Attori a corte, una scena di rivendicazione. L'onore. Pianante, il figlio di Ettore. È il figlio di un padre assassinato, spinto alla vendetta dal cielo e dalla terra. E cavarsi il petto con che cosa? Lo metto con cosa? Con parole. Si chiude nei suoi pensieri, sogna una libertà. Hanno perso il loro profumo. Ma come? Dimmi, sei bella, signore, non capisco. Sei onesta, continuo a non capire. Io non vi ho mai amato. Tanto più allora, signore, fu ingannata. Dimmi, dov'è tuo padre? Mio padre, signore. Mi hai sentito, Polonio? Quando vuole sono a casa tua. Bene, vuoi sposarti, vuoi sposarti. Bene, quando vuole solo a casa tua! Vuoi sposarti, Allora ti do in dote questo malato. Ofelia, vuoi essere casta come la neve. Pura come Ofelia, pura come il ghiaccio. Mi hai sentito? Ma non sfugge alla calunnia. Ofelia, siamo tutti alla calunnia. Siete i furfanti matricolati. Vuoi sposarti? Io stesso lo sono. Non fidarti di nessuno, vai con vento. Ofelia, tutti quanti dei furfanti, vai con vento. Che mostri voi, fate di loro. Io stesso lo sono. Dio vi dà una faccia. Vai con vento. E voi ne fate un'altra. Ondeggiate. Vuoi sposarti? Ancheggiate. Fate passare per candore cosa la vostra impudicizia. Mi hai sentito? Vuoi essere casta come la neve. Ma non sfuggirai alla calunnia. Sono già sposati. Beh, vivranno. Tranne uno. L'attore con una fiala di veleno in mano la versa nell'orecchio del re dormiente ed esce da dove è entrato. Alla morte il nostro attore stramazza per terra. Senza vita. Subito dopo entra un altro attore con una corona in testa, la quale lo abbraccia sempre più e poi lo bacia. Allora prende la corona, se la mette in testa, prende la mano della regina e... Il giudice grida: au! Le spade si toccano, una sull'altra, vanno a destra, i due vanno a sinistra. Amleto affonda, attacca e colpisce Laerte. Colpito, sì, colpito, Laerte è stato colpito. Punto per Amleto, punto per Amleto. E para, Laerte affonda, Amleto para, Amleto di nuovo, gira e affonda. Colpito, sì, toccato, toccato, punto per Amleto, punto per Amleto. Il re grida: un momento! Avu! Le spade ora sono infuocate, si intrecciano. Amleto affonda, gira e attacca, affonda, affonda, colpisce Laerte. Colpito, terza toccata per Amleto, punto per Amleto. Amleto si siede, la regina si alza. Fatti asciugare la fronte, mio caro figlio. Fatti asciugare la fronte con il mio fazzoletto. Io, Amleto, io bevo per te. A
Tabù! Le spade ora! Citti non le invocate! I giovani salgono sulla scala, ritornano giù per le scale, due entrano. Toccato, Amleto, affonda! Laerte pare e colpisce Amleto! Amleto è ferito! Va su, Laerte, due vengono corpo a corpo! Le spade cadono! Amleto prende la spada di Laerte, Laerte, la spada di Amleto! I due ora combattono uno vicino all'altro, Amleto va avanti, Laerte va indietro, Amleto affonda e colpisce Laerte! Laerte cade, la regina si alza! Tradimento! Il vino! Il vino! Sono stata avvelenata! Vino, tradimento! E cade a terra. Morta.